Colmella! Colmella! Come si basse? Ma mai a fare il delinguello, disgraziato! Prendiamo che a finire la sasera e ti spaccini tutto il mondo! Mettila! E' la prima volta! Minanga! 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 E tu cosa fai vedere? Stai! Stai! Minanga! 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 Ello! C'è tutta la manata? Minanga! E' senta la pala! Minanga! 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 Minanga!